quello è surreale come dato, perché siccome il governatore Zaia governa grosso modo da 14 anni, 16 miliardi vuol dire più di 1 miliardo all'anno di tasse risparmiate. Se consideriamo che l'addizionale IRPEF, che è quello che differenzia il Veneto dalle altre regioni, vale 300 milioni all'anno, 300 milioni all'anno per 14 fa 4 miliardi e 2, non fa 16 miliardi. Quindi sui numeri bisognerebbe non buttarli al vento così a caso. Attacco confermato e clima che resta incandescente. Sembra di sentir parlare un avversario politico, non un alleato, ma la situazione ormai da tempo è questa. Il numero 1 di Forza Italia in Veneto ribadisce quanto aveva già espresso nei giorni scorsi sulle cifre del risparmio dei cittadini secondo la bandiera tax free di Zaia e ripete che sull'aumento IRAP gli azzurri in Consiglio regionale non faranno sconti, lanciando anche un sibillino avvertimento alla compagine del Carroccio. È chiaro che legalista Zaia sono di per sé ampiamente autosufficienti, perché hanno circa 34, se non erro, consiglieri su 51, quindi hanno 2/3 della maggioranza da soli. È ovvio che è una situazione irripetibile, perché un domani la situazione non sarà più questa come equilibri numerici all'interno del Consiglio. E quindi parlare prima con gli alleati, confrontarsi prima con gli alleati, prima di decisioni impattanti e in questo caso non condivise, forse sarebbe un fatto di metodo e di rispetto. Forzisti fuori dalla giunta e dalle presidenze di commissione, fuori dal governo della regione, insomma una frattura che resta insanabile per l'ex segretario Lega. Se io vengo a leggere dal giornale quello che decide la giunta regionale, io sono il coordinatore regionale di Forza Italia, è chiaro che se non vengono condivisi i provvedimenti poi noi non li votiamo, in particolare un aumento delle tasse. Io mi ricordo che quando c'era chi governava prima di Zaia, c'erano periodicamente riunioni con i segretari dei partiti di maggioranza, qua tu vieni a sapere attraverso i comunicati stampa quello che viene deciso. Questione di metodo che non deve essere piaciuta granché nemmeno a Fratelli d'Italia, se i meloniani, per bocca del coordinatore veneto Luca De Carlo, hanno già chiesto un chiarimento sull'IRAP prima di esprimersi. Non hanno potuto fare in giunta perché del partito al momento non c'è più nessuno. Via Elena Donazzan il posto resta vacante, seppur prenotato dai meloniani. E il nome di Valeria Mantovan, la sindaca di Portoviro, in pole position, resta ufficioso e non ufficiale. Girano tanti nomi, nel senso che poi oggi al momento non vi posso assolutamente confermare nessun nome. Siamo in un periodo di riflessione, un ottimo rapporto con Giorgia Meloni, con Luca De Carlo, insomma con Fratelli d'Italia, ed è giusto che facciamo passare queste vacanze estive. Riflessioni sì, perché il piatto è bollente e ha a che fare pure con gli equilibri territoriali. Vedi alla voce Padova, dove un'altra meloniana, la consigliera comunale Elena Cappellini, aspira all'assessorato. E quando il nome di Valeria Mantovani è diventato quasi certo, ha risposto con una foto su Instagram in vacanza e un eloquente "me ne frego". E sempre da Padova tuona anche Alain Luciani, uno della truppa degli ex leghisti passati a Forza Italia, che attacca con un post al vetriolo sull'ipotesi di un secondo assessorato dato alla provincia di Rovigo dopo quello Cristiano Corazzari. Per la classe politica veneta, scrive, Padova conta meno di Rovigo, con il massimo rispetto per la comunità rodigina, io non ci sto. Zaia conclude, aveva promesso equilibrio politico e territoriale. Spiega allora alla provincia più abitata del Veneto per quale motivo ha indicato un solo assessore padovano su 12 in giunta.